Mi stai uccidendo con sti giochi, cioè io te lo dico solo uno più brutto dell'altro Non si dice! Perché lo stiamo facendo? Gli scinti tu I consolini non si meritano tutto questo E ragazzi, come va? Io sono Ferinichi Io sono Stef e chi sei giochi a Mac? Crazy Dentist Stavamo curiosando un pochettino tra le varie app per telefono Dato che vorremmo portare molto di più i giochini per cellulare E abbiamo trovato questa che ci è sembrata davvero davvero carina da giocare Ovviamente saremo dei dentisti, credo che ci sanno diversi livelli da riuscire a fare Per un singolo video ci è sembrato molto divertente E ci proviamo, vediamo un pochettino come... Sarebbe un tempo provare a fare il dentista Qualcosa di diverso da solito Tantissimi hamburger, proprio ci siamo andati giù alla grande Addirittura, è peggio di me allora Esatto, sei tu questo, guarda, saresti tu Mi sto già immedesimando Allora, dobbiamo... Non iniziare, per favore Sei un dentista Sì, professionale Di una persona che mangia troppi hamburger e iniziare a immedesimarmi Allora, devi essere professionale Non è che un dentista si mette a ridere se tu mangi troppi hamburger Comunque dobbiamo pulire i suoi denti Oh, mamma mia, caro mio, anche l'alito Cioè, che cos'è questa puzza? Allora, usiamo un po' di profumo Ma sei sicuro che sia un profumo? Ok, guarda com'è l'alito più bellino Poi, questo? Esatto, per lo sporco in mezzo ai denti Ok, perfettissimo È perfetto, guarda che bellino che è Ah, forse è un risciacquino? Eh, sì, per l'acqua, l'acqua, ancora l'acqua nella bocca Giustamente Ah, era la saliva E lì devi spruzzare un altro po' di... Di acquetto, quello che è Yeah I palloncini I palloncini, vabbè I palloncini E bacia con questa pubblicità Ho mangiato tantissime caramelle e torte E torte, ok, va bene Questa sono io, 100% Prima te e poi io mi sono... Cureremo i tuoi denti, stai tranquilla Grazie, grazie Ci penso io Allora Abbiamo degli attrezzi diversi questa volta Ah, bello, sì Cosa diversa Ok Eh, questo fa male, guarda poverina Scusa, devi resistere un pochettino No, ma usare le punti giusti Questo penso che sia per le carie, vedi? Questo finato No, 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 no È per queste cose qua brutte arancioni Ah, ok La vedi qua a destra, vedi? Qua ti suggerisce le cose Ah, ecco, sì, sì Pensavo l'avessi visto Adesso Ah, ok, la bavetta Ok Ti danno gli scottic dal dentista Mi ha lasciato un po' perplesso La bavetta È questo per togliere Questi sono i pezzi di caramelle rimasti, capito? Cioè non ci danno neanche tutti gli attrezzi Siamo proprio dei dentisti messi male qua Rimediamo subito Ci siamo gatti una pubblicità bellissima Ma adesso possiamo finire di sistemare La nostra povera paziente Aia Questo secondo me fa malissimo Mi stanno facendo male i dentisti Perché mi stai facendo giocare a sto gioco? Non lo so Perché? Scusami No Chiudi gli occhi, non guardare Cioè che è sta cara? Non posso shakerare Stiamo giocando dal computer Shaker al pc Abbiamo un problema Come facciamo? Sto shakerando Visto che come dentisti non potevamo andare avanti Abbiamo lasciato quella povera bambina col dente lì incastrato E ci siamo spostati a fare i parrucchieri Che magari siamo un po' più Allora se faccio un donno a qualcuno e gli levo un dente per sbaglio è grave Se gli storpi i capelli è meno grave Esatto, esatto Comunque Stiamo passati a nostro nuovo lavoro Allora, dobbiamo farli tutti o dobbiamo sceglierne uno? Lei mi sembra molto complicata Quindi la lascerei per ultima Passiamo Partiamo da Amy Che sembra abbastanza semplice Ok Oh mamma mia Amy Cos'è successo? Ma che ti è successo? Allora Mi stai uccidendo con sti giochi Cioè io te lo dico Sono uno più brutto dell'altro Non si dice Sono giochi diversamente belli Ok Sono uno più brutto dell'altro Cioè parliamoci chiaro Dovremmo rifare l'intro per dire giochi brutti non giochi bellini Dovevamo specificare all'inizio Allora, allora io lo voglio dire Ok Prima di iniziare sto video stamattina Ok Lui mi fa il caro Steph Ho trovato questi giochi carinissimi Dai ci facciamo un video Io mi sono fidata Non li avevo mai visti Quindi se sono colpevole io adesso Di aver fatto un intro dicendo che i giochi sono carini quando sono terribili Ti dico la verità Ti sei fidata Eh ho fatto male a fidarmi Ho fatto male Sono d'accordo Allora io non capisco neanche Ah ok Così selezioniamo gli oggetti Aspetta Guarda adesso come la pettino Oh Ora sì che sta andando meglio Allora abbiamo una foto di come la dovevamo fare Era con la frangetta con i capelli tutti lisci bassi Ok allora Impegnati a fare tutti i capelli lisci Adesso dato che sono una marea Ok Tranquilla tranquilla Ma questi poi dove me li metto? Davanti perché devi tagliare la frangetta Ah ok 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 Zacc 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 Va bene Cosa che serve? Per allisciarli credo Per aggiustare i disastri che compi Emi come ti sembrano? Allora sistemagli un po' qui giù Guarda qui giù Pettinagli un po' Mi sta chiedendo come mai a tutti questi buchi Cosa li diciamo? Ok lascia così Emi? La piastra la piastra Sistema sempre la piastra Ok Vai Ah Che bellina Emi Ma io mi chiedo Ma io mi chiedo perché per farmi la frangetta vado dal parrucchiere Ma faccio fa da te No con questa la rasi Poverina Aspetta Oh mamma mia Vado di precisione Ok Un po' qua No tranquilla Emi è tutto a posto Un po' di profumino Eh Esatto Sì sì Ma ricrescono i capelli Lo voglio anche io questo prodotto Questo è per Allora ritagliare la frangia Ah se fai un errore Penso di sì Prendi la macchinetta No Non avevo capito che era una bomboletta Scusami Emi Ascolta Ho la soluzione perfetta Sì No ascoltami Dimmi Ascoltami Vai avanti C'è il cappellino di Babbo Natale Tu glielo metti in testa E la mandi via Pure degli occhiali da sole Per camuffarla ancora meglio Così Non la riconosce più nessuno Vai Perfetta Abbiamo fatto Bellissima Bellissima Ma quanto sei bella Emi Favolosa Quasi non ti riconosco più Perché lo stiamo facendo Gli scinti tu I consolini non si meritano Tutto questo Non se lo meritano i consolini In colpate Steph Che mi ha detto Mi ha imbrogliato Sto dicendomi Che questi giochi Erano carini da fare Guardate solo La schermata iniziale Cioè Tutto un dire Vai Andiamo al prossimo Ok Eh vabbè Passiamo Li facciamo tutti Facciamo anche i piedi Adesso Allora Secondo me Io voglio fare lui Con Jake possiamo fare un buon lavoro Che secondo me Allora Pettiniamolo Vai Guarda come è felice Jake Bravo All'attaccatura dei capelli Che sembra quella delle parrucche Io vorrei farti notare Secondo me è il parrucchino Cioè Non vorrei dire Ha i buchi in testa Ma quelli c'erano già però Jake È colpa nostra Scusa guarda Sinceramente il tuo parrucchiere vecchio Non era molto bravo Per fortuna Che hai incontrato a noi Che adesso ti sistemiamo Tutti questi brutti buchi Lascia fare a noi Non ti riconosci già più eh Adesso dobbiamo tingere i capelli Li voleva neri Li voleva neri Neri sì Ok Secondo me però Jake Tu ancora non lo sai Allora affidati del parrucchiere Ma secondo noi Questo colore ti sta meglio Sì Si abbina col colore degli occhi Quindi gli sta benissimo Sì Non trovi E poi sei una Qui stanno molto bene gli occhiali da sole È un bel piocchetto Dimmi che non è un gran figo Ah possiamo scegliere altri occhiali Vai Aspetta Scusami Allora E allora Allora sì Si fa tutto più interessante Non ci toglie gli altri però Mi mette sopra Invece Con i fiocchetti Secondo noi Ciao Jake Giornato a farci presto Per una nuova concettura Vuoi dare il prossimo appuntamento? Tra quanto un mese? Ok ok Lo iniziamo a segnare Così poi vieni di nuovo E ti facciamo un'altra fantastica Basta E visto che con le pubblicità Sei riusciti a convincersi Giochiamo anche il gioco dei piedi Mi sembra giusto Provarli tutti Dato che ci propongono Sti giochi fantastici Ma scusami Tu dici che sono giochi brutti Però noi stiamo imparando Un sacco di lavori Abbiamo capito Come si puliscono i denti Ho capito che non potrò fermare Come pettinare i capelli Mi stavo sentendo male Solo al rumore del trapano E adesso abbiamo un povero disgraziato Che ha messo i piedi In delle punte Si è vatto malissimo Capita sempre no? Tutti i giorni Eh sì Eh mamma mia Ma è un campo da battaglia Allora Ci pensiamo noi Prima di tutto Cambio Ci serve un altro lavoro Non possiamo farlo Ma perché ci vanno queste cose? Perché? Eh dai però Subito non me l'aspettavo Eh Cosa sta succedendo esattamente? Questo l'ha scelto Ferinichi Eh ve lo dico già Questo l'ha scelto Ferinichi Facciamo i lavori Facciamo i veterinari Dai dai Giustamente dai Non proprio tutti Quello dei piedi Diciamo che non si può dire Che abbiamo provato Ok sì ho capito Dobbiamo vestirlo così? Eh di nuovo Di nuovo E noi vorremmo farlo Ma non possiamo shakerare Perché siamo dal pc con bluestack Ricordiamolo Siamo dal pc Quindi non possiamo shakerare Vai Oh guarda Un povero gattino ammalato No dobbiamo fargli il bagnetto Ah il bagnetto Bellino Ciao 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 Bellina È felicissimo Guardalo Ok sapone fatto Poi adesso dobbiamo Aspetta una cosa Dimmi Da quando in qua un gatto Si fa fare il bagno Stando così fermo In che mondo? Cioè allora se tu dovessi provare A fare un bagno a un gatto Perché io avevo un gatto Ti ritrovi tutto graffiato Nelle braccia Nella faccia Perché non sta fermo un attimo Cioè questo gioco Vedi già non è realistico Eh sì E mi sa che ci dobbiamo guardare Un'altra bellissima pubblicità Questa è la parte più bella E finalmente possiamo asciugare il gattino Yeeeh Io non ho parole Cioè non ho ancora capito Se mi sto divertendo Oppure no Anche io ho questo dubbio Ho un dubbio atroce Che mi sta proprio pervadendo Non riesco a comprendere Consolini se me lo state chiedendo Vi state di sicuro divertendo A guardare il video No io sinceramente A fine video Penso che farò tre minuti di scuse Per questo video Perché Davvero Non ho spiegazioni Forse dovresti darle tu Perché io non ne ho Non lo so Oh mamma mia Ma li hai tagliato tutto Ma non dovevo tagliarne a metà Secondo te Secondo me è metà Ah scusami Vabbè a sto punto Eh oh Vabbè E direi che facciamo figi Consolini Fermandoci con questo video Perché altrimenti Sono d'accordo Sono d'accordo Secondo me Guarda non ci guardano mai più Non si fidano mai più A cliccare qualcosa Che non conoscono Penso che in questo momento Abbiamo perso per sempre La loro fiducia Io penso È molto probabile Comunque credo che sia divertente Fare questi giochi brutti Di proposito Non era fatto di proposito In questo caso Perché io davvero Mi aspettavo qualcosa Di divertente Ok mi sembrava No il fatto è che avevano Allora io vorrei dire La tua discolpa Delle copertine carinissime No ho capito il tuo ragionamento Avevano delle copertine Che sembravano un po' più serie Tantissimi Tantissimi download Esatto E recensioni super positive Esatto Quindi sinceramente Ci aspettavamo qualcosa di più carino E giustamente Noi li abbiamo provati in anticipo Per non rovinare la sorpresa Del provare un gioco Ma è andata così Però dai Abbiamo capito Che di questa catena di videogiochi Non dobbiamo più far meglio No guarda Mi ricorderò per sempre il nome Non ne farei ognuno Però secondo me Fare questi giochi brutti A posta potrebbe essere Una cosa divertente Quindi vedremo Cosa diranno i consolini Se ci insultano Se ci dicono No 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 Almeno il video è divertente E vedremo se magari Fanno altri di proposito E magari potete consigliarci Sia qualche gioco carino E sia qualche gioco brutto Ovviamente per quelli brutti Si specificate che sono brutti Quindi sappiamo che aspettarci Assolutamente Perché se pensiamo Che una cosa sia carina E poi brutta Come in questi casi È un problema Però è stato divertente Dai ti dico Io mi sono divertito Ho riso molto Cioè bisogna prenderle Per quello che sono Queste app Come app divertenti Ovviamente Se non le prendi seriamente Sicuramente fa parecchio ridere Vedete queste cose Terribili proprio Bene che ci riesci Con il suo gioco Sentiteci un bel like E questa è la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare l'idea Di iscrivervi Per non perdervi Gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 ciao